la contessa di castiglione la contessa di castiglione dava il culo a napoleone la contessa di castiglione dava il culo a napoleone ed a torino rimasto camillo in barba di quei due si trastullava il billo e il prode nigra faceva il ruffiano mentre l'imperatrice glielo prendeva in mano e il re il re vittorio emanuele durante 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 solferino vedendo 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 un contadino gli chiese gli chiese gli chiese un gran favor dov'è la tua moglie dov'è la tua moglie dov'è la tua moglie la tua moglie dov'è me la dai la moglie tua me la dai la moglie me la dai la moglie tua no no neppure al re per l'italia sulla sila ci son mille cazzi in fila per l'italia sulla sila ci son mille cazzi in fila e il re borbone fungendo a dirotto messa una mano sul culo disse me l'hanno rotto e garibaldi rivolto al cavallo disse to ma puttana tu mai pestare un piede così così l'italia la fuffatta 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 a stivaletto trana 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 chiamata e un letto e mille e mille e mille trovatelle e tu di chi sei figlio e tu di chi sei figlio e tu di di puttana sei figlio di puttana sei figlio di puttana e di un garibaldin stornelli pisani a firenze facevo il trippaio mi è successo un grandissimo guaio la mia moglie una donna eccellente dava via la trippa per niente la canzon tiramelo fuori stiramelo ben cicciamelo in punta e la canzone vi voglio cantare la mia moglie una donna da poco ha paura perfino del fuoco figuratevi che l'altro ieri era a letto con cinque pompieri la signora di via panigale con le ciò che ci spazzava le scale la signora di borgo alle croci col grilletto schiacciava le noci varanoff guardando i pisani si convinse che non erano sani e dal ponte volgendo le spalle sussurrava madame stornellate il sor Antonio che sta a bel vedere si è fatto l'altra sera a visitare il medico gli ha detto di non bere di non andare a donne e non fumare la moglie non gli ha detto una parola ma gli ha tuo padre mi rifiutava la tua mano dice che tu sei un ricco bocconcino è vero che sei un ricco bocconcino vero che sei un ricco bocconcino ma tu faresti becco anche un becchino è vero che sei un ricco bocconcino ma in troppi ci han fatto uno spuntino fiore di spino domani che ricorre l'ascensione ti vuoi portare meco alle cascine ricordati del pane e del salame che io penserò per vino e per prosciutto il tu sarebbe un fidanzato grullo se ti mandassi a casa senza grillo fior di mirtillo se la mamma ti domandasse se la mamma ti domandasse chi ti ha ridotto il culo a schegge non ti confondere e devi rispondere uno studente di legge chi te l'ha messo in simetria uno studente di ingegneria chi te l'ha rotto con arte fina uno studente di medicina chi te lo mette scappa via uno studente di farmacia chi ti ha messo un cazzo pingue uno studente iscritto a lingue chi te l'ha messo da tutte le parti uno studente di belle arti chi non te l'ha saputo mettere uno studente iscritto a letter l'uccellino vola gigino vola gigetto questa è la storia dell'uccelletto era secco e spennacchiato teresina l'ha rifiatato signori qui comincia l'avventura dell'uccellin che non ha mai paura ma un giorno fu ferito per errore e si abbassò le penne dal dolore passando teresina sopra un prato te trova st'uccellino spennacchiato gli alliscia la capocchia con amore le si rizzò l'uccello con furore vola gigino vola gigetto questa è la storia dell'uccelletto era secco come l'osso teresina lo fece grosso l'uccello l'è volato sì che rabbia teresa lo voleva mettere in gabbia ma a lei che di uccelletti se ne intende le son rimaste in mano quattro penne il passerotto non è più depresso ha ritrovato l'animo in se stesso nell'aria lui si sente invigorito e già si era infilato in altro nido vola gigino vola gigetto questa è la storia dell'uccelletto era secco e spennacchiato e teresina l'ha rifiatato da dietro al monumento dei mazzini stavano a giocare tre ragazzini ma tutto un tratto formano una lega vanno a coppa sto uccello con la sega la sega la adoperava il falegnano che lavorava sempre come un cane le strilla poi un rimprovero un maschietto tu costa sega ammazzi un passerotto e il passerotto vola spennacchiato ma al volo una servetta l'ha acchiappato e sta servetta che non ha pretese lo sbatte nella gabbia del marchese la moglie del marchese fu felice che bello uccello che ha acchiappato alice mi raccomando che non scappe via stuccello n'esce più da casa mia se il mare fosse di merda se il mare fosse di merda oi lì oi là fatta da un grande retano oi lì oi là buttaci giù di botto buttati ad affogar oi lì oi là che gran cazzata questa qua l'uccellino comincio a raccontarvi l'avventura dell'uccellin che non aveva paura e il cacciator che prese al volo non si era accorto che ci aveva lo lo scolo delle neve era finito scrive la rosina al fidanzato il fidanzato si chiamava pietro e si faceva dare nel di dietro di dietro al monumento di mazzini facevano alle corse i ragazzini e dopo aver percorso venti leghe ognuno si tirava delle la sega del falegname era lucente la donna sotto l'uomo si distende e si distende come un fil di lana la donna sotto l'uomo una puttana la miseria l'ho sbagliato diceva il soldatino tutto incazzato il soldatino che faceva le prove per imparare a fare un bel 69 arditi erano partiti per l'africa orientale destinati portando il moschetto sulle spalle col mantello si coprivano le palle del cannon sono disuguali ci sono quelle tonde e quelle ovali giocando con quelle ovali da bambino si faceva fare un bel un bel bocchino d'ambra colorato vendeva il cinesino suo al mercato e lo comprò la bella finlandese che quel giorno aveva il marchese di rocca paolina era partito solo lasciandole senza marito qui finisce l'avventura dell'uccellin senza paura dal dottore e le toccai la fronte della disse no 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 signor dottore il male non ce l'ho vada più giù più giù più giù e le toccai le spalle della disse no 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 signor dottore qui il male non ce l'ho e le toccai il seno e della disse no no signor dottore qui il male non ce l'ho vada più giù più giù più giù e le toccai le gambe della disse no no signor dottore qui il male non ce l'ho e vada più giù più giù più giù e le toccai le cosce della disse no no dottore qui il male non ce l'ho vada più giù più giù più giù vada più giù più giù più giù e lei toccai la fica ed ella disse sì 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 signore dottore il male ce l'ho lì ho comprato ho comprato una sciarpa di lana l'ho comprata per darla a te ho saputo che fai la puttana la sciarpa di lana la tengo per me ho comprato una radio marelli l'ho comprata bambina per te ho saputo che gli uccelli la radio marelli la tengo per me ho comprato una radio fonola l'ho comprata bambina per te l'ho saputo che fai la spagnola la radio fonola la tengo per me ho comprato un vaso di vetro l'ho comprato bambina per te ho saputo che vendi il di dietro il vaso di vetro lo tengo per me ho comprato un fiasco di vino l'ho comprato bambina per te ho saputo che vai nel casino il fiasco di vino lo tengo per me ho comprato un bel paio di guanti li ho comprati bambina per te ho saputo che hai molti amanti il paio di guanti li tengo per me ho comprato le azioni a rigoni le ho comprate mia cara per te ho saputo che le chicoglione le azioni a rigoni le tengo per me ho comprato una motogilera l'ho comprata bambina per te ho saputo che mi incorri ogni sera la motogilera la tengo per me ho comprato due belle calosce l'ho comprate soltanto per te ma da quando tu fai gli infracosce le belle calosce le tengo per me ho comprato una isotta fraschini l'ho comprata soltanto per te ma da quando tu fai i pompini l'isotta fraschini la tengo per me ho comprato una vacca ed un mulo li ho comprati soltanto per te ma da quando lo prendi in culo la vacca e il mulo li tengo per me ho comprato una mazza da polo l'ho comprata soltanto per te ma da quando mi da mi hai dato lo scolo la mazza da polo la tengo per me ho comprato una squadra e una riga l'ho comprati soltanto per te ma da quando tu presti la figa la squadra e la riga le tengo per me ho comprato due lunghi bastoni li ho comprati soltanto per te ma da quando mi hai rotto i coglioni i lunghi bastoni li tengo per me osterie osteria numero uno paraponsiponsipon al casino non c'è nessuno paraponsiponsipon ci sono solo preti e frati che si incurano beati dammela a me biondina dammela a me bionda all'osteria numero uno paraponsiponsipon c'è quel porco di nettuno paraponsiponsipon con una man ha il tridente e con l'altra fa il fetente dammela a me biondina dammela a me bionda osteria numero due paraponsiponsipon le mie gambe fra le tue paraponsiponsipon e le tue fra le mie fanno mille porcherie dammela a me biondina dammela a me bionda all'osteria numero tre paraponsiponsipon la peppina fa il caffè paraponsiponsipon fa il caffè alla francese con le pezze del marchese dammela a me biondina dammela a me bionda osteria numero quattro la peppina ha rotto il piatto e per non farlo vedere se lo ficca nel sedere dammela a me biondina dammela a me bionda osteria numero quattro la marchesa aveva un gatto con la coda del felino si faceva un ditalino dammela a me biondina dammela a me bionda osteria numero cinque le puttane sono a lingue se venite al magistero vi si assicuro lo scolo nero dammela a me biondina dammela a me bionda osteria numero cinque c'è chi perde c'è chi vince ma chi perde caso strano se lo trova dentro l'ano dammela a me biondina dammela a me bionda osteria numero sei al casino ci sono gli ebrei ma gli ebrei sono sporcaccioni metton su pure i coglioni dammela a me biondina dammela a me bionda osteria numero sette il salame piace a fette ma alle donne caso strano il salame piace sano dammela a me biondina dammela a me bionda osteria numero otto la peppina fa il fagotto per andare a montebello a far la cura dell'uccello dammela a me biondina dammela a me bionda osteria numero otto cazzo in mano e culo rotto culo rotto e cazzo in mano per inculare il vaticano dammela a me biondina dammela a me bionda osteria numero otto la marchesa fa il risotto fa il risotto ben condito con lo sperma del marito dammela a me biondina dammela a me bionda osteria numero nove il mio cazzo fa le prove fa le prove contro un muro per entrare nel tuo culo dammela a me biondina dammela a me bionda osteria numero 9 la marchesa fa le prove fa le prove col prosciutto per vedere se c'entra tutto dammela a me biondina dammela a me bionda osteria numero 10 se hai fame mangia i ceci per la fico e per il culo troverai sempre un padulo dammela a me biondina dammela a me bionda strapazzata io le tocca i capelli le mi disse non so quelli vai più giù ci sono più belli amor se mi vuoi bene più giù tu devi andare e allora più giù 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 io le toccai il viso le mi disse con sorriso vai più giù c'è il paradiso io le toccai il petto le mi disse con rispetto vai più giù c'è un bel boschetto io le tocca la panza lei mi disse con creanza non conosci la distanza io le tocca il tallone lei mi disse sei un coglione non conosci la posizione amor se mi vuoi bene più su tu devi andare e allora più su più su più su e allora più su più su più su io le tocca il ginocchio lei mi disse sei un finocchio per ste cose non hai occhio io le tocca il culo lei mi disse tienili duro vai più in là che vai sicuro amor se mi vuoi bene più in là tu devi andare e allora più giù più in là più Allora più là, più là, più là, io le tocca il centro, lei mi disse un momento, mamma mia che codimento, amor se mi vuoi bene, su e giù tu devi andare, allora più su e giù e su e giù e su.